dopo mille nottate di canti d'estate quando la fredda corrente arrivò la cicala sprovvista si ritrovò di cibo non un pezzettino neanche un briciolino così chiese affranta qualche mollica alla sua vicina la corta formica pregandola con insistenza di aiutare la sua sopravvivenza fino al ritorno della bella stagione pagherò questa concessione entro agosto parola d'insetto verserò gli interessi te lo prometto ma la formica ha una piccola manchevolezza non presta nulla con leggerezza che facevi mentre il sole brillava domandò a colei che lemosinava cantavo da quando il sole era sorto spero di non averti recato alcun torto cantavi e suppongo con gran successo ebbene continua le danze anche adesso